Buon pomeriggio a tutti gli ascoltatori di Bravocast Italiano. Come state oggi? Spero che stiate passando un bel pomeriggio. Io sono Stefano. E io sono Angela. Buon pomeriggio anche da parte mia. Oggi abbiamo un argomento molto interessante da discutere insieme. Vogliamo parlare delle stagioni preferite. Stefano, tu quale stagione ami di più? Oh, questa è una domanda facile per me. Amo l'autunno. Sì, l'autunno è la mia stagione preferita in assoluto. Ci sono così tante ragioni per cui adoro questa stagione. E tu, Angela? Io invece preferisco la primavera. Ma dimmi, perché ami così tanto l'autunno? Sono curiosa di sapere le tue ragioni. Allora, prima di tutto amo i colori dell'autunno. Quando le foglie cambiano colore, tutto diventa magico. Vedo alberi rossi, arancioni, gialli. È come camminare in un dipinto. E poi il clima è perfetto per me. Capisco, i colori sono davvero bellissimi in autunno. Ma non trovi che faccia un po' troppo freddo? No, per me la temperatura è ideale. Non è troppo calda come in estate e non è ancora fredda come in inverno. Posso indossare un maglione comodo, una giacca leggera e mi sento benissimo. Amo questa sensazione. Hai ragione su questo punto. La temperatura in autunno è piacevole. Quali altre cose ti piacciono di questa stagione? Mi piace molto camminare nei parchi in autunno. Quando cammino sento il rumore delle foglie secche sotto i miei piedi. Questo suono mi rilassa tantissimo, è come una musica naturale. Che bella immagine! Anche a me piace quel suono. E cosa fai di solito durante l'autunno? Beh, mi piace molto preparare zuppe calde in cucina. L'autunno è perfetto per cucinare piatti caldi e confortevoli. Faccio una zuppa di zucca che è deliziosa. La preparo con cipolle, patate e un po' di panna. Suona davvero buono. Anche io amo le zuppe in autunno. Ma sai cosa? Io preferisco la primavera perché tutto ricomincia. La natura si sveglia dopo l'inverno. È vero, la primavera è anche una bella stagione. Raccontami cosa ti piace della primavera. Mi piacciono tantissimo i fiori. In primavera vedo fiori ovunque, nei giardini, nei parchi, anche sui balconi delle case. I colori sono vivaci e brillanti. Vedo tulipani, rose, margherite, narcisi. Sì, i fiori di primavera sono davvero belli. Quali sono i tuoi fiori preferiti? Adoro i ciliegi in fiore. Quando sbocciano è uno spettacolo incredibile. Gli alberi diventano completamente rosa o bianchi. È come un sogno. A volte vado in un parco speciale dove ci sono molti ciliegi solo per ammirarli. Che bello! E il clima in primavera come lo trovi? Il clima è fantastico. Non fa più freddo come in inverno, ma non fa ancora troppo caldo. È perfetto per stare all'aperto. Posso fare lunghe passeggiate, andare in bicicletta o semplicemente sedermi al sole. Capisco perché ti piace così tanto. Anche il sole di primavera è speciale, vero? Sì, esatto. Il sole di primavera è caldo ma delicato. Mi dà energia e mi fa sentire felice. Dopo i mesi grigi dell'inverno, vedere il sole brillare è meraviglioso. E cosa fai di solito in primavera? Mi piace molto fare giardinaggio. Pianto fiori e verdure nel mio piccolo giardino. Pianto pomodori, basilico, insalata. È così soddisfacente vedere le piante crescere giorno dopo giorno. Questo è davvero un bel hobby. Io non sono molto bravo con le piante, ma ammiro chi sa fare giardinaggio. È facile, devi solo dare acqua, sole e un po' di amore alle tue piante. Dovresti provare anche tu, Stefano. Forse hai ragione, magari la prossima primavera provo a piantare qualcosa. Ma torniamo alle stagioni. C'è qualcos'altro che ami della primavera? Sì, amo gli animali in primavera. Vedo uccelli che costruiscono nidi, sento il loro canto al mattino. È così bello svegliarsi con il canto degli uccelli invece che con la sveglia. Anche questo è vero. In autunno, invece, vedo gli uccelli che migrano verso sud. È affascinante vedere stormi di uccelli volare insieme nel cielo.
Ogni stagione ha la sua magia, non è vero? Ma dimmi, cosa non ti piace dell'autunno? Deve esserci qualcosa. Lasciami pensare. Beh, a volte piove molto in autunno e la pioggia può essere un po' noiosa quando vuoi uscire, ma anche la pioggia ha il suo fascino. Come può essere affascinante la pioggia? Mi piace il suono della pioggia quando sono a casa. Mi siedo vicino alla finestra con una tazza di tè caldo, leggo un libro e ascolto la pioggia. È molto rilassante. Ah, capisco. Questo suona davvero piacevole. Anche io a volte apprezzo la pioggia quando sono al caldo in casa. Esatto, e tu, c'è qualcosa che non ti piace della primavera? Sì, purtroppo sì. Ho delle allergie in primavera. Il polline dei fiori mi fa starnutire molto. A volte i miei occhi diventano rossi e lacrimano. Non è molto piacevole. Oh no, mi dispiace. Le allergie sono davvero fastidiose. Prendi delle medicine? Sì, prendo degli antistaminici quando le allergie sono troppo forti, ma cerco di non prenderli troppo spesso. Preferisco stare in casa quando c'è molto polline nell'aria. Ha senso? Nonostante le allergie, ami ancora la primavera? Sì, assolutamente. Le allergie sono un piccolo problema, ma la bellezza della primavera vale la pena. I fiori, il sole, gli animali, tutto è così vitale e positivo. Sei molto ottimista. Mi piace questo. E dimmi, hai dei ricordi speciali legati alla primavera? Sì, quando ero bambina mia nonna aveva un grande giardino pieno di fiori. Ogni primavera andavo da lei e mi insegnava i nomi di tutti i fiori. Raccoglievamo fiori insieme e facevamo bellissimi mazzi. Che dolce ricordo. Tua nonna sembra una persona speciale. Lo era davvero. Mi manca molto. Ma quando vedo i fiori in primavera penso sempre a lei e sorrido. I ricordi belli sono preziosi. Anche io ho ricordi speciali dell'autunno. Ricordo quando andavo nei boschi con mio padre a raccogliere funghi. Oh, raccoglievate funghi? Che tipo di funghi? Raccoglievamo porcini principalmente. Mio padre conosceva tutti i posti migliori nei boschi. Mi insegnava quali funghi erano buoni e quali erano pericolosi. Era come una caccia al tesoro. Che avventura! E cosa facevate con i funghi? Tornavamo a casa e mia madre li cucinava. Faceva risotto ai funghi, pasta ai funghi trifolati. Erano piatti deliziosi. Anche adesso, quando mangio funghi in autunno, penso a quei momenti felici. È bellissimo come le stagioni possano essere legate a ricordi così speciali. Ogni stagione ha la sua storia, vero? Esattamente. E voi, cari ascoltatori, quale stagione preferite? Scrivetelo nei commenti. Ci piacerebbe molto sapere quale stagione amate di più e perché. Sì, siamo curiosissimi. Preferite l'autunno come Stefano o la primavera come me? O forse amate l'estate o l'inverno? Raccontateci. Parlando di altre stagioni, Angela, cosa pensi dell'estate? L'estate è bella, ma trovo che faccia troppo caldo per me. Quando la temperatura supera i 30 gradi, soffro molto. Sudo troppo e mi sento stanca. Capisco perfettamente, anche a me il caldo eccessivo dà fastidio, però l'estate ha i suoi vantaggi, no? Certo, il mare è bellissimo in estate. Mi piace andare al mare, nuotare, prendere il sole sulla spiaggia. E le vacanze estive sono sempre speciali. Sì, questo è vero. E i gelati? L'estate è perfetta per mangiare gelati. Qual è il tuo gusto preferito? Amo il gelato al limone. È fresco, è dolce ma non troppo, è perfetto per l'estate. E tu? Io preferisco il cioccolato, ma in estate a volte prendo anche gusti alla frutta come fragola o pesca. Sono rinfrescanti. I gelati sono uno dei pochi motivi per cui apprezzo l'estate. E l'inverno? Come ti senti riguardo all'inverno, Stefano? L'inverno è interessante. Mi piace quando nevica, ma solo per 1 o 2 giorni. Dopo diventa complicato. Le strade sono scivolose, fa molto freddo, tutto diventa grigio. Sono d'accordo. La neve è magica quando inizia a cadere. Tutto diventa bianco e silenzioso, ma poi diventa fango e diventa brutta.
Esatto. Però devo dire che amo le feste invernali. Natale e Capodanno sono momenti speciali. Le luci nelle strade, le decorazioni, l'atmosfera calda nonostante il freddo. Questo è vero. L'inverno ha un'atmosfera speciale durante le feste. Mi piace anche bere cioccolata calda in inverno. La preparo con latte, cacao e un po' di panna montata sopra. Che buona! Io invece preferisco il vin brûlé in inverno. È vino caldo con spezie come cannella, chiodi di garofano, arancia. È perfetto per scaldarsi. Non l'ho mai provato. Dove lo bevi di solito? Ai mercatini di Natale. Ci sono mercatini bellissimi in inverno dove vendono vin brûlé, castagne arrosto, dolci tipici. È una tradizione che amo molto. Ah sì, i mercatini di Natale sono magici. Anche io li visito ogni anno. Compro sempre decorazioni artigianali per il mio albero di Natale. Quindi anche tu apprezzi alcuni aspetti dell'inverno, vero? Sì, alcuni momenti dell'inverno sono belli, ma in generale preferisco quando finisce e arriva la primavera. Quando vedo i primi fiori spuntare, il mio cuore si riempie di gioia. Posso capire questo sentimento. Per me invece è quando vedo le prime foglie cambiare colore in autunno. È come un segnale che la mia stagione preferita sta arrivando. È interessante come ognuno di noi sia attratto da stagioni diverse. Pensi che la nostra personalità influenzi la stagione che preferiamo? È una domanda profonda, forse sì. Le persone che amano la tranquillità potrebbero preferire l'autunno. Le persone più energiche potrebbero amare la primavera o l'estate. Ha senso. Io mi considero una persona ottimista ed energica e la primavera riflette proprio questo. È una stagione di nuovi inizi, di crescita, di positività. E io sono più riflessivo e tranquillo, e l'autunno mi dà quel senso di calma e riflessione. È una stagione più introspettiva. Vedi, la teoria funziona. Ascoltatori, voi cosa ne pensate? La vostra stagione preferita riflette la vostra personalità? Scrivetecelo nei commenti. Sarebbe interessante leggere le vostre opinioni, magari scopriamo cose nuove. Assolutamente. Stefano, c'è qualche attività speciale che fai solo in autunno? Sì, vado spesso a visitare i vigneti in autunno. È il periodo della vendemmia, quando raccolgono l'uva per fare il vino. Alcuni vigneti organizzano visite guidate e degustazioni. Che bella esperienza! Hai mai partecipato alla raccolta dell'uva? Sì, una volta ho aiutato a raccogliere l'uva in un piccolo vigneto di un amico. È un lavoro duro ma molto soddisfacente. E poi, alla fine, abbiamo festeggiato con un bel pranzo all'aperto. Suona meraviglioso! Io in primavera partecipo a delle passeggiate organizzate nella natura. Ci sono guide che ci portano a scoprire fiori selvatici e ci insegnano i loro nomi. Che bello! È un ottimo modo per imparare di più sulla natura. Sì, è educativo e divertente. A volte portiamo dei taccuini e disegniamo i fiori che vediamo. Non sono una brava artista, ma mi piace provare. L'importante è divertirsi, non essere perfetti. Anche io a volte faccio fotografie in autunno. Cerco di catturare i colori bellissimi degli alberi. Sei bravo con la fotografia? Non sono un professionista, ma mi piace. Uso solo il mio telefono, niente di complicato. Ma quando vedo una scena bella, la voglio ricordare. È un bel modo per conservare i ricordi. Io invece raccolgo foglie e fiori in primavera e li metto tra le pagine dei miei libri. Quando riapro il libro mesi dopo, trovo la foglia o il fiore secco e ricordo quel giorno. Che dolce! È come creare piccoli tesori nascosti nei libri. Esattamente! Ogni libro diventa speciale con questi piccoli ricordi. Sai, Angela, dopo questa conversazione apprezzo ancora di più la primavera. Anche se l'autunno rimane la mia stagione preferita, capisco meglio perché tu ami così tanto la primavera. Anche io capisco meglio il tuo amore per l'autunno. Forse dovremmo provare a vivere le stagioni che non sono le nostre preferite con occhi nuovi.
Bella idea, la prossima primavera presterò più attenzione ai fiori e agli uccelli. Voglio vedere la stagione come la vedi tu. E io il prossimo autunno camminerò nei parchi e ascolterò il rumore delle foglie. Voglio sentire quella pace che tu senti. Perfetto, è un patto. E voi, cari ascoltatori, vi sfidiamo a fare lo stesso. Provate ad apprezzare una stagione che normalmente non amate. Cercate la bellezza in ogni momento dell'anno. Sì, ogni stagione ha qualcosa di speciale da offrire. Dobbiamo solo guardare con attenzione e con il cuore aperto. Angela, ti ricordi quando hai detto che ami il giardinaggio in primavera? Quali sono le tue verdure preferite da coltivare? Oh sì! Oltre ai pomodori e al basilico, mi piace molto coltivare i peperoni. Sono colorati e bellissimi da vedere quando crescono. Coltivo peperoni rossi, gialli e anche alcuni peperoncini piccanti. I peperoncini piccanti. Sei coraggiosa, io non riesco a mangiare cose troppo piccanti. A me piacciono moderatamente piccanti. Li uso per fare salse e per dare un po' di sapore ai miei piatti. E tu cucini molto in autunno oltre alle zuppe? Sì, cucino molti piatti diversi. Mi piace fare le lasagne con verdure autunnali come zucca e spinaci e preparo anche delle torte con le mele. Le mele sono deliziose in autunno. Le torte di mele sono fantastiche. Mia madre faceva una torta di mele speciale con cannella e uvetta. Il profumo riempiva tutta la casa. Deve essere stato meraviglioso. Anche a me piace quando la casa profuma di cibo appena cotto. È uno dei piaceri semplici della vita. Assolutamente. Sai cosa mi piace fare in primavera la domenica mattina? Vado al mercato degli agricoltori. Lì trovo frutta e verdura freschissima, fiori appena tagliati, miele locale. Anche io amo i mercati. In autunno vado ai mercati dove vendono prodotti stagionali. Trovo zucche di ogni forma e dimensione, castagne, noci, pere. I mercati sono luoghi così piacevoli. Mi piace parlare con gli agricoltori e imparare come coltivano i loro prodotti. Sono sempre così appassionati del loro lavoro. È vero, e spesso ti danno consigli su come cucinare le verdure o conservare la frutta. È un'esperienza educativa oltre che piacevole. Esatto. Una volta un agricoltore mi ha insegnato a fare la marmellata di fragole. Ora ogni primavera faccio la mia marmellata e la regalo agli amici. Che bel regalo! Fatto in casa con amore. Sono sicuro che i tuoi amici lo apprezzano molto. Sì, sono sempre felici. E tu fai regali autunnali ai tuoi amici? A volte porto loro funghi secchi che ho raccolto e fatto essiccare, o barattoli di marmellata di zucca. Anche io amo regalare cose fatte in casa. È bellissimo. I regali fatti in casa hanno un valore speciale. Mostrano che hai dedicato tempo e attenzione. Sono d'accordo. Nella nostra società moderna spesso dimentichiamo il valore delle cose fatte a mano. Hai ragione. Tutto è così veloce, tutto è pronto, tutto è immediato. Ma le cose che richiedono tempo e cura sono più preziose. Esattamente, come le stagioni. Non possiamo accelerare le stagioni, dobbiamo aspettare, osservare e apprezzare ogni momento. Che bella riflessione. Le stagioni ci insegnano la pazienza e il rispetto per i ritmi naturali. Sì, viviamo in armonia con la natura quando rispettiamo le stagioni. Mangiamo frutta e verdura di stagione, ci vestiamo in modo appropriato, facciamo attività adatte al clima. Questo è importante anche per l'ambiente. Quando mangiamo prodotti di stagione, riduciamo l'impatto ambientale. Non servono trasporti lunghi o serre riscaldate. Ottimo punto. Anche io cerco sempre di comprare prodotti locali e di stagione. In autunno compro mele italiane, non mele che vengono da paesi lontani. E in primavera io compro fragole italiane quando sono di stagione, non fragole importate in inverno. Bene, ascoltatori, anche voi potete fare questo. Cercate di mangiare prodotti di stagione, è meglio per la vostra salute, per l'ambiente e per l'economia locale. Sì, e i prodotti di stagione sono anche più buoni, hanno più sapore perché crescono nel momento giusto.
Esatto, una fragola di primavera coltivata al sole è 1000 volte più buona di una fragola d'inverno cresciuta in una serra. Assolutamente! E le zucche di autunno hanno un sapore così ricco e dolce. Sì, parlando di zucche, hai mai intagliato una zucca per Halloween? Sì, l'ho fatto alcune volte. È divertente, anche se un po' difficile. E tu? Anche io. Anche se Halloween non è una tradizione italiana antica, è diventato popolare. I bambini si divertono molto. È vero! E l'autunno è perfetto per Halloween con tutti i suoi colori arancioni e la sua atmosfera un po' misteriosa. Sì, l'autunno ha un'atmosfera particolare, le giornate diventano più corte, il tramonto arriva prima, c'è una luce speciale. La luce dell'autunno è bellissima per le fotografie. È morbida e dorata. La chiamano l'ora dorata i fotografi, è quando la luce del sole è bassa e crea ombre lunghe e colori caldi. Anche la primavera ha una bella luce. La mattina presto, quando il sole sorge, tutto brilla di una luce fresca e pulita. È vero, ogni stagione ha la sua qualità di luce. In estate la luce è forte e brillante, in inverno è fredda e chiara. E questa diversità rende ogni stagione unica. Non sarebbe noioso se fosse sempre uguale? Sarebbe terribile, abbiamo bisogno del cambiamento. Il cambiamento ci tiene vivi e interessati. Esatto. E aspettare una stagione la rende ancora più speciale. Quando aspetto la primavera per mesi, quando finalmente arriva, sono così felice. Capisco perfettamente, anche io aspetto l'autunno con anticipazione. Conto i giorni quando l'estate sta finendo. Siamo fortunati a vivere in un paese con 4 stagioni distinte. In alcuni paesi c'è sempre lo stesso clima. Hai ragione, in Italia abbiamo la fortuna di sperimentare tutte le stagioni, ognuna porta qualcosa di diverso e speciale. E ogni regione d'Italia vive le stagioni in modo leggermente diverso. La primavera in Sicilia è diversa dalla primavera in Trentino. Esatto, l'Italia è un paese meraviglioso con tanta diversità. Dal nord al sud le stagioni cambiano carattere. Questo rende l'Italia ancor più interessante. Puoi viaggiare nel tuo stesso paese e vivere esperienze diverse. Assolutamente, hai viaggiato molto in Italia durante la primavera? Sì, sono stata in Toscana in primavera e i campi di girasoli erano spettacolari. E tu in autunno? Sono stato in Piemonte per vedere i vigneti in autunno. Le colline erano coperte di viti con foglie rosse e oro. Era magnifico. Che bellezza! L'Italia è davvero un paese fortunato con paesaggi così belli in ogni stagione. Sì, siamo davvero fortunati. E anche voi, cari ascoltatori, se vivete in Italia o se visitate l'Italia, cercate di vedere i diversi paesaggi in diverse stagioni. Ottimo consiglio! Ogni visita sarà un'esperienza nuova. Stefano, mi è venuta in mente un'altra cosa. Quali attività sportive ti piace fare in autunno? Bella domanda. Mi piace molto fare trekking in montagna in autunno. L'aria è fresca, i sentieri non sono troppo affollati e i panorami sono incredibili con tutti i colori delle foglie. Il trekking è un'ottima attività. Vai spesso in montagna? Cerco di andare almeno 2 volte al mese quando posso. Vado con un gruppo di amici. Portiamo uno zaino con acqua, panini, frutta secca e camminiamo per ore. Deve essere faticoso, ma anche molto rilassante, immagino. Sì, esattamente. All'inizio sei stanco perché cammini in salita, ma quando arrivi in cima e vedi il paesaggio, dimentichi la fatica. È una sensazione meravigliosa. Io in primavera vado spesso a correre nel parco. Mi piace correre tra gli alberi in fiore, respirare l'aria fresca, sentire l'energia della natura che si risveglia. Correre è un ottimo esercizio. Per quanto tempo corri di solito? Di solito corro per 30 o 40 minuti. Non sono molto veloce, ma non è importante. Corro per il piacere, non per la competizione. È il modo giusto di vedere lo sport. Bisogna divertirsi, non stressarsi. Esatto. E dopo la corsa mi sento piena di energia per tutto il giorno. È come se l'energia della primavera entrasse in me.
Che bella immagine! Anche io mi sento energico dopo il trekking, anche se sono fisicamente stanco, mentalmente mi sento rinnovato. Lo sport fa bene al corpo e alla mente, soprattutto quando lo fai all'aperto, circondato dalla natura. Assolutamente, preferisco sempre fare sport all'aperto piuttosto che in palestra. La natura mi ispira e mi motiva. Anche io. Qualche volta vado in palestra in inverno quando fa troppo freddo, ma preferisco sempre stare fuori. E in autunno vai mai in bicicletta? Sì, a volte, ma preferisco la bicicletta in primavera. In autunno le strade possono essere bagnate e scivolose con le foglie. Hai ragione, bisogna stare attenti, ma con la giusta prudenza andare in bicicletta in autunno può essere bellissimo, specialmente nelle strade di campagna. Immagino, tra i filari di alberi colorati deve essere uno spettacolo. Lo è. A volte mi fermo solo per guardare e fare fotografie. La bicicletta è perfetta perché puoi fermarti quando vuoi. Questo è vero. Con la macchina è diverso, devi trovare un posto dove parcheggiare. Esatto, la bicicletta ti dà libertà, puoi esplorare sentieri piccoli, strade secondarie, posti che non scopriresti mai in macchina. Mi hai convinto, la prossima primavera devo andare in bicicletta più spesso. Forse possiamo organizzare un giro insieme? Sarebbe fantastico! Potremmo andare in campagna e portare un picnic, mangiare all'aperto in mezzo alla natura. Oh sì, i picnic sono meravigliosi. Io amo fare picnic in primavera. Preparo panini, insalata, frutta fresca e vado in un prato verde. Anche io faccio picnic in autunno. Porto zuppe calde in un thermos, pane fatto in casa, formaggio e vino. Che bello! Ogni stagione ha il suo tipo di picnic perfetto. Sì, in estate il picnic è fresco con insalate e frutta. In inverno è raro fare picnic, ma quando c'è una bella giornata di sole, anche in inverno si può fare. Vero, l'importante è vestirsi bene. Con un bel maglione caldo e una coperta, anche un picnic invernale può essere piacevole. Assolutamente. E parlando di cibo, Angela, qual è il tuo piatto preferito di primavera? Oh, difficile scegliere, ma direi il risotto agli asparagi. Gli asparagi freschi di primavera sono così buoni e nel risotto sono deliziosi. Ottima scelta. Anche a me piace molto il risotto agli asparagi. Lo prepari tu? Sì, è abbastanza facile. Pulisco gli asparagi, li taglio a pezzetti e li cucino con il riso. Aggiungo brodo, parmigiano e un po' di burro alla fine. Suona delizioso. Il tuo risotto deve essere molto buono. Grazie. E tu, oltre alla zuppa di zucca, qual è un altro piatto autunnale che ami? Mi piace molto la pasta con i funghi porcini. Quando trovo funghi freschi al mercato o quando li raccolgo io, faccio questa pasta. Come la prepari? È semplice. Pulisco i funghi, li taglio a fette e li cucino in padella con aglio, prezzemolo e un po' di olio d'oliva. Poi li mescolo con la pasta. A volte aggiungo anche un po' di panna. Deve avere un profumo incredibile quando cucini. Sì, il profumo dei funghi porcini è inconfondibile, riempie tutta la cucina e anche il corridoio. Mi viene fame solo a pensarci. Sai cosa mi piace cucinare in primavera? Le frittate con le erbe fresche. Le frittate sono ottime. Quali erbe usi? Uso prezzemolo, basilico, erba cipollina, a volte anche menta. Raccolgo le erbe fresche dal mio giardino e le aggiungo alle uova. Che buone! Le erbe fresche fanno una grande differenza nel sapore. Assolutamente. Non c'è paragone tra erbe fresche ed erbe secche, anche se le erbe secche sono utili in inverno quando non ci sono erbe fresche. È vero, ogni stagione ci offre ingredienti diversi e questo rende la cucina sempre interessante e varia. Esatto, è uno dei motivi per cui amo cucinare. Ogni stagione porta nuove possibilità. E ogni stagione ha i suoi sapori caratteristici. In autunno i sapori sono più terrosi, robusti. In primavera sono più freschi, delicati. Bella osservazione. I sapori riflettono davvero il carattere della stagione. Sì,
E anche i profumi. In autunno sento profumo di terra, di legno, di foglie. In primavera sento profumo di fiori, di erba fresca. Anche i suoni sono diversi. In primavera sento uccelli che cantano, api che ronzano. In autunno? In autunno sento il vento tra le foglie, la pioggia sul tetto, il rumore delle foglie secche quando cammino. Ogni stagione coinvolge tutti i nostri sensi. Vista, udito, olfatto, tatto, gusto. Esatto, è un'esperienza completa. Quando viviamo consapevolmente le stagioni, ci accorgiamo di tutti questi dettagli. È importante vivere nel momento presente e apprezzare quello che abbiamo. Sì, molte persone vivono sempre pensando al futuro o al passato, ma la bellezza è qui, adesso. Che bella filosofia! Le stagioni ci insegnano anche questo. Ci insegnano a vivere il presente. Perché la primavera non dura per sempre, l'autunno non dura per sempre. Dobbiamo goderci ogni stagione mentre c'è. Esattamente. Se passiamo tutta la primavera desiderando l'estate, perdiamo la bellezza della primavera. E se passiamo tutto l'autunno temendo l'inverno, perdiamo la bellezza dell'autunno. Ascoltatori, questo è un consiglio importante. Godetevi la stagione in cui siete adesso. Non desiderate sempre una stagione diversa. Sì, trovate almeno una cosa bella nella stagione attuale. Anche se non è la vostra stagione preferita, c'è sempre qualcosa da apprezzare. Ottimo consiglio. Io stessa a volte devo ricordarmelo. Quando è inverno e fa freddo, devo ricordarmi di apprezzare la neve, le luci di Natale, la cioccolata calda. E io in estate, quando fa troppo caldo, devo ricordarmi di apprezzare le giornate lunghe, il mare, i gelati. Siamo umani, è normale avere preferenze, ma possiamo comunque apprezzare tutte le stagioni. Esattamente. E ogni stagione prepara la strada per la prossima. L'autunno prepara la terra per l'inverno. L'inverno prepara la terra per la primavera. È un ciclo continuo, perfetto. La natura sa cosa fa. Sì, la natura è saggia. Noi possiamo imparare molto osservando la natura. Sono d'accordo. La natura ci insegna pazienza, accettazione, adattamento. E ci insegna che il cambiamento è naturale e necessario. Niente resta uguale per sempre e va bene così. Che conversazione profonda abbiamo avuto oggi. Da una semplice domanda sulle stagioni preferite siamo arrivati a parlare di filosofia di vita. È vero? Ma è bellissimo così. Le conversazioni migliori sono quelle che partono da un punto e arrivano in luoghi inaspettati. Assolutamente, e spero che i nostri ascoltatori abbiano apprezzato questo viaggio con noi. Sono sicuro di sì. Bene Angela, adesso penso che sia davvero ora di salutare i nostri ascoltatori. Prima però voglio fare un'ultima domanda. Dimmi pure, se dovessi scegliere un colore per ogni stagione, quale sceglieresti? Oh, bella domanda. Per la primavera sceglierei il verde, il colore della natura che rinasce. Per l'estate il giallo come il sole. Per l'autunno l'arancione come le foglie e per l'inverno il bianco. Scelte perfette! Io sono d'accordo con tutti i tuoi colori. Rappresentano bene ogni stagione. E tu, ascoltatore, quali colori associ alle stagioni? Siete d'accordo con noi o avete idee diverse? Fatecelo sapere. Sì, ci piace molto interagire con voi. I vostri commenti ci fanno sempre piacere e ci danno idee per nuovi episodi. Assolutamente. Ogni vostro commento è prezioso per noi. Ci fate sentire parte di una grande famiglia di persone che amano imparare l'italiano. È proprio così. Siamo felici di fare questo viaggio con voi. Imparare una lingua è più facile quando ci si diverte, vero? Verissimo. E parlare di argomenti semplici come le stagioni aiuta a praticare l'italiano in modo naturale. Esatto. Non serve sempre parlare di argomenti complicati. A volte le cose semplici sono le più belle. Hai ragione, la semplicità ha il suo fascino. Come i fiori di primavera sono semplici ma bellissimi. O come le foglie d'autunno, semplici ma piene di colore. Vedi, anche alla fine della conversazione torniamo alle nostre stagioni preferite.
È vero, non possiamo farne a meno. Bene, penso davvero che sia ora di salutare. Sì, è ora. Cari ascoltatori, grazie mille per aver ascoltato questo episodio di BravoCast Italiano. Speriamo che vi sia piaciuto parlare delle stagioni con noi. Ricordatevi di scrivere nei commenti qual è la vostra stagione preferita e perché. Siamo curiosi di sapere le vostre risposte. E se questo episodio vi è piaciuto, mettete un like e condividetelo con i vostri amici che studiano italiano. Più siamo, più ci divertiamo. E non dimenticate di iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto. Pubblichiamo nuovi episodi regolarmente per aiutarvi a migliorare il vostro italiano. Ci vediamo nel prossimo episodio. Continuate a praticare, continuate a imparare e soprattutto continuate a divertirvi con l'italiano. Buon pomeriggio a tutti e ricordate, ogni stagione è bella a modo suo. Ciao ciao, a presto!